berlino passiamo sotto ai tigli nella città dell'orso bagnati fino alle ossa dalla pioggia d'agosto il vento gelido non ci asciuga spazza nuvole nordiche dalle ali della vittoria noi due guardiamo gli sprazzi d'azzurro cerchiamo angeli mori con il cappotto dall'ala sinistra cadesse una penna non da rifugio la contemplazione è sfacciata questa città nell'evocare ricordi e perdizione sono meno ridicola qui con te che guardi pozzdamer platz come sfondo dei miei occhi e fotografi ridendo ma ugualmente la mia assenza di fotogenicità di me sopporti l'incongruenza di cercare palle con la neve e non volerle guardare cartoline vintage e non volerle comprare che in fin dei conti lo sai che non si possono spedire sa di pane al papavero cercare le tracce di un muro abbattuto 25 anni fa sola e struccata sono uscita alla ricerca fingendo di essere una dell'est innamorata fingendo di correre attraverso oltre il checkpoint charlie per diventare occidentale fingendo infine di cadere in friedrich strasse sussurrando il suo nome di lui che fra di noi aveva eretto il muro sa di papavero il sangue sa di filo spinato nella bocca una dolcezza artificiale piccoli blocchi di ghiaccio intrusi scritti olano fra i denti duole il freddo all'inizio ci inganna di piacere poi ci chiediamo come e quando ci siamo fatti fregare gelati italiani alla crema le vie pittoresche di potsdam sogni e benessere dell'occidente uomini che ci hanno attraversato la strada e le cosce tutto passato guardi in alto e vedi l'oro l'oro che dalle viscere della terra è asceso al cielo redento oro oro benedetto dallo sterile seme composto in forme conoscibili dall'uomo scomposto in atomi dal bagliore primordiale subito oltre le guglie l'oro subito sotto le dimore degli angeli dolgono le gambe in spandau mal sopportano la responsabilità di unire moderno e antichità di tante guerre tu avevi un sorriso da bambino davanti all f 104 esposto lo carezzavi come il figlio che non ti ho mai dato sono pesanti le gambe di bombe di morti di rimpianti berlino vista dall'alto è pragmatica come le sue vetrine come la sua pioggia come la sua bellezza da scoprire tra i cantieri sembra ieri che il muro se n'è andato che le macerie sono state rimosse c'è da fare tanto ancora abbiamo stretto il patto di tornare tra tre anni serve a vivere ancora